Chiacchierando con un amico tunisino molto legato alla fede islamica, ho scoperto che secondo la religione musulmana non siamo nell'anno 2024, ma nell'anno 1445 o 1446. Perché questa differenza, mi sono chiesto? La spiegazione è semplice e, a dispetto di quel che si possa pensare, la motivazione è astronomica e non strettamente religiosa. Curiosi? Il calendario arabo, conosciuto anche come calendario islamico o hijri, è un calendario lunare. Si basa sui cicli della Luna piuttosto che su quelli del Sole, come accade nel nostro calendario. Fu introdotto dal secondo califfo islamico Umar ibn al-Khattab nel 638 d.C., con l'inizio del conteggio degli anni a partire dall'Egira, la fuga del profeta Maometto dalla città di Mecca alla città di Medina, avvenuta nel 622 d.C. a causa delle persecuzioni contro i musulmani da parte delle tribù Quraysh. Questo evento segna quindi l'inizio dell'anno 1 del calendario islamico. L'anno islamico ha 354 o 355 giorni, diviso in 12 mesi lunari. In questa tabella potrete vedere tutti i mesi dell'anno con la traduzione in italiano e i giorni della loro durata, che noterete sono differenti dal nostro calendario. Poiché un anno lunare è più corto di circa 10-12 giorni rispetto all'anno solare, le date del calendario islamico si spostano all'indietro ogni anno rispetto al calendario gregoriano. Il Ramadan è il 9° mese del calendario islamico ed è un periodo di digiuno, preghiera e riflessione per i musulmani. Come ogni mese nel calendario islamico, il Ramadan inizia con l'avvistamento della luna nuova, il che significa che la sua data cambia ogni anno rispetto al calendario gregoriano, spostandosi indietro di circa 10-12 giorni. Questo spostamento continuo fa sì che il Ramadan possa cadere in qualsiasi stagione dell'anno nel corso di un ciclo di circa 33 anni. Ma per fare un confronto corretto dobbiamo conoscere anche qualcosa in più sul calendario gregoriano o cristiano. Il calendario cristiano, conosciuto comunemente come calendario gregoriano, è un calendario solare basato sul ciclo della Terra attorno al Sole. Introdotto da Papa Gregorio XIII nel 1582, è una riforma del calendario giuliano, inventato da Giulio Cesare nel 46 a.C. e mira a correggere l'errore accumulato nei secoli nel calcolo della durata dell'anno solare. Il calendario gregoriano parte dal 1 gennaio dell'anno 1, che corrisponde alla data tradizionalmente associata alla nascita di Gesù Cristo, evento che segna l'inizio dell'era cristiana. Prima dell'adozione del calendario gregoriano, il calendario giuliano era stato utilizzato ampiamente in Europa e nelle regioni sotto l'influenza dell'Impero Romano. I mesi dell'anno del calendario gregoriano sono 12, qui potete vedere quel che immagino conoscete già. Nel calendario gregoriano l'anno è composto da 365 giorni, con un anno bisestile ogni 4 anni, per compensare il fatto che un anno solare dura circa 365,24 giorni. Questo sistema è progettato per mantenere l'equinozio di primavera intorno al 21 marzo, data cruciale per il calcolo della Pasqua. La Pasqua, la festa cristiana che celebra la resurrezione di Gesù Cristo, non ha una data fissa nel calendario gregoriano, ma viene calcolata in base all'equinozio di primavera e al ciclo lunare. Il Concilio di Nicea nel 325 d.C. stabilì che la Pasqua doveva essere celebrata la domenica successiva al primo plenilunio dopo l'equinozio di primavera. Questo significa che la data della Pasqua può variare tra il 22 marzo e il 25 aprile. Riassumiamo quindi queste differenze tra calendario gregoriano o cristiano e calendario arabo o islamico. La differenza principale risiede nella loro base. Il calendario gregoriano è solare, mentre quello arabo è lunare. Questo comporta una divergenza significativa nelle festività e nelle celebrazioni religiose. Il calendario gregoriano si basa sul ciclo solare e sull'equinozio di primavera, mentre il calendario islamico è fondato sul ciclo lunare e sull'osservazione della luna nuova.
Il calendario gregoriano ha un anno solare di circa 365,24 giorni, mentre l'anno lunare del calendario islamico dura 354 o 355 giorni, risultando quindi più corto di circa 10-12 giorni. Considerando che il calendario islamico inizia con l'anno 1, corrispondente al 622 d.C. del calendario cristiano, e aggiungendo la differenza tra 10-12 giorni che si accumulano ogni anno, si arriva all'anno 1445 o 46, secondo il calendario islamico. Le festività cristiane, come la Pasqua, sono legate ai eventi solari e seguono un ciclo stabile, mentre le festività islamiche, come il Ramadan, variano ogni anno rispetto al calendario gregoriano a causa del loro legame con il ciclo lunare. Queste differenze non sono solo questioni di calendario, ma riflettono anche differenze profonde nella percezione del tempo e nell'organizzazione della vita religiosa e civile nelle rispettive culture. Nel mondo cristiano, il calendario gregoriano regola la vita quotidiana, inclusi il lavoro, la scuola e le festività. Nel mondo islamico, il calendario Hijri influenza fortemente la pratica religiosa e la celebrazione delle festività, mentre nella vita civile, anche nei paesi musulmani, è utilizzato il calendario gregoriano. Il calendario cristiano e quello arabo sono due sistemi di misurazione del tempo distinti, sviluppatesi in base alle diverse società e culture. La Pasqua e il Ramadan, pur essendo entrambi periodi di grande importanza spirituale, vengono celebrati in momenti diversi a causa delle diverse basi astronomiche dei loro calendari. Questa differenza mi ha incuriosito e ho voluto capire perché il calendario arabo indicava un anno così diverso. Ho pensato che un video su questo tema potesse essere interessante per conoscere meglio altre culture e chiarire alcuni concetti che spesso associamo a credenze unicamente religiose, mentre in realtà derivano da scelte di calcolo astronomico differenti. E voi lo sapevate? Se avete altre curiosità dal mondo arabo, fatemelo sapere nei commenti. Potremmo parlarne nei prossimi video.